domenica poi, un bastanno, tutta la piazza è sotto, un panino, un bicchiere vino e ne scialamo, sentendo poesie arabe, italiane e calabrese. E la poesia è di Ibrahim Nasrallah, è un poeta considerato giovane, giovane 50-60enne, che vive in Giordania. È intitolata Damuhum. Damuhum صباح الخير. Damuhum مساء الخير. دمهم تحيتهم رسالتهم إلينا. دمهم حكايتهم وخوفهم علينا. دمهم مساجدهم كنائسهم نوافذ دورهم. دمهم محبتهم وغضبتهم. دمهم عتاب جارح. دمهم فضاء فاضح. دمهم حكاية أمهم لصغارها. دمهم رسالة وردة لرحيقها. دمهم طيور بلادهم ورياحها. دمهم معاركهم وهدنتهم وطرفتهم إذا اندفع الغزاة. دمهم ذراع صلاتهم. دمهم صلاة. لم يتركوا شجرا يعاتبهم ولا قمرا على شرفات منزلهم ولا أغنية عطشة لأنهرهم. لم يكسروا أمنية سكنت عيون صغارهم أو خاطر الزيتون فوق تلالهم. هم أصدقاء البحر. هم أصدقاء النهر. هم أعين الزيتون. هم زهرة الحنون. هم خضرة الأشجار وطفولة الأنهار. هم قبلة الشعراء وذخيرة الفقراء. هم شارع في الفجر. هم ضحكة في الصخر ووضوح هذا السر. دمهم صباح الخير. دمهم مساء الخير. Di Mahmoud Darwish. Potete legarmi mani e piedi, togliermi il quaderno e le sigarette, riempirmi la bocca di terra. La poesia è sangue del mio cuore vivo, sale del mio pane, luce dei miei occhi. Sarà scritta con le unghie, lo sguardo ed il ferro. La canterò nella cella della mia prigione, nella stalla, sotto la sferza, tra i ceppi, nello spasimo delle catene. Ho dentro di me milioni di usignoli per cantare la mia canzone di lotta. Simu briganti, simu migranti, simu briganti, simu migranti! L'annunciazione dei venti e delle piogge, di Salem Gebran. Potrete sradicare gli alberi da un promontorio del mio villaggio che abbraccia la luna. Potete demolire tutte le case del mio villaggio cancellandone ogni traccia. Potete sequestrare la mia chitarra bruciandola con le corde recise. Potete, ma non soffocherete il mio canto. Sono l'innamorato della terra, cantore di vento e di piogge. No pugnicello e terra, Aldo Sirianni. Ntonè, ntonetta mia, e io mi ricordo e quando cocciarelli facevamo un giro turno alla terza ranne e il vento ti sciogliva i capilli.
Un tornano chiuchi, li tempi belli, quando la contentizza ne se le ia d'incialocchi, e lo cuore noscio era nel giardinello chiuruto, e bontà, speranza e allegria. E mo, così lontano, chi bo spero chiù, chi bo un amo. A cucciolilla mia, che aveva 8 anni, un saccio come fuochi stamattina, quando vi è nudo non mi dura un pizzicotto, un bacio, mi disse, opa, guarda che ho trovato dentro una scatola e cromatina, e mi mosciavo, un pugnicello e terra. Da terra nostra, Antonè, e chi la terra chi scavammi, quando orbicammi un canicello. Basta, Antonè, basta, un ciancire, pure un grano metuto, ava speranza. Basta, Antonè, basta, un ciancire. Addio! Addio, figlio mio, addio! Torna presto, fratice! Sedile di treno. Non abbiamo fazzoletti, amori dell'ultimo secondo, luci della stazione. Una rosa lusinga il cuore, in cerca di un soprabito di nostalgia. Le lacrime ingannano la banchina, non abbiamo leggende. Da qui sono partiti. Laggiù saremo felici al nostro arrivo? Non abbiamo gigli per baciare i binari del treno. Viaggiamo in cerca del nulla, perché non amiamo i treni se le stazioni sono nuovi esili. Non abbiamo lampade per vedere il nostro amore in piedi ed aspettare il fumo. Un treno rapido che recide i laghi. In ogni tasca chiavi di casa e una foto di famiglia. Tutti i passeggeri tornano in famiglia, noi invece mai torneremo a casa. Viaggiamo in cerca del nulla per conquistare l'onestà delle farfalle. Non abbiamo finestre, ci salutano in ogni lingua. Pare che la terra fosse più visibile quando montavamo antichi destrieri. Dove sono i cavalli, le vergini dei poemi? Dove sono i canti della natura che erano in noi? Sono lontano dalla mia distanza, quanto è lontano l'amore. Le fanciulle ci catturano leste come ladri di beni. Abbandoniamo gli indirizzi ai vetri dei treni. Noi chiamiamo per 10 minuti. Non possiamo tornare in nessuna casa dove eravamo. Non c'è dato superare 2 volte l'eco. Siamo briganti, siamo migranti, siamo briganti, siamo migranti. E dintro il cuore, una speranza mi curra, cum mora mai. Ca tu me vidisti nascire, e ca volerra, pe nu me vidi morire.